Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sotto l'ombra di l'invento, questo è il migliore partigiano. Forza, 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 forza. Arrivata, fate passare, forza, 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 forza. Guardate la violetta! Guardate chi sono i violetti! Grazie a tutti. Non togli gli Alessi! Non togli gli Alessi! Ma mi vicarò! Non resta la testa! E' la testa! Non togli gli Alessi! Non andiamo! E' la testa! E' la testa! Non andiamo! Non andiamo! E' il Battigliano! Non togli gli Alessi! Ho! Ho! Viva, viva, viva! Viva, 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 viva! Viva, viva, viva! Viva, viva, viva! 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 viva! . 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